Ancora eroile di scendere i miei figli come se io fossi vengano impagato il dedito, il sottio morbido, l'alizio e il buio, io fossi senza penombre, io fossi, sia, tono, radice e foglia, il male e il bene, castardo io, io, sono valice e pugno, sorrisi e ingagno, castardo io e c'erano, sono la cuna del tuo gestetto, il dono del tuo processo.